Ciao! Non ti ho visto! Mentre sei qui, ti posso parlare di un uomo spettacolare! Roberto Benigni è un attore e regista italiano. Lui è nato in Castiglione, Fiorentino, una città piccola in Toscana. Lui era cattolico e lo è ancora. Lui ha traslocato a Roma per diventare un attore. Lui anche ha cominciato a dirigere. Benigni è fervosa perché lui è diretto e recitato nel film si chiama La vita è bella o Life is Beautiful. Questo è il suo film più famoso. Via! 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 Via la caglia! Ehi, buongiorno principessa! Chissà! Chissà se un giorno riusciremo a incontrarci in piedi, eh? Beh, mi scusi, ma ora devo proprio scappare, eh? In America, Benigni è stato nominato per molti Oscar. Lui ha vinto il premio per il miglior attore. Lui anche ha vinto il premio per il miglior film in lingua straniera. Lui era il regista per il film Pinocchio. Pinocchio era popolare in Italia, ma gli americani non piaceva. Il film ha una zero per cento su Rotten Tomatoes. Ma... Ma... Ma Fatina! Ma Fatina, avete visto che naso che ho? Ma mi è venuto un naso lungo, lungo, lungo. Rideranno tutti, rideranno. Come faccio ad andare in giro? Guarda che naso, guarda che naso! In Italia, Roberto Benigni è anche famoso per il suo monologo comico. Si chiama Tutto Dante. Lui parla sulla divina commedia di Dante. Lui è viaggiato in tutta Italia. E ha imparato l'inglese per esibirsi in America. Benigni è anche un cantatore. Via, via, vieni via con me. Entra in questo amore buio. Non perderti per niente al mondo. Via, via, non perderti per niente al mondo. Lo spettacolo d'arte varia di uno innamorato di te. Non puoi trovare su Spotify. Lui non è male. Roberto Benigni è un tesoro d'Italia. Lui è un uomo dei molti talenti. Lui può scrivere, recitare, dirigere, cantare. Mi piace benigni quando non è Pinocchio. Grazie per guardare. Adesso torno al mio libro. Arrivederci. Arrivederci. Via, via, vieni via con me. Entra in questo amore buio. Non perderti per niente al mondo. Non perderti per niente al mondo. Lo spettacolo d'arte varia di uno innamorato di te. Ehi... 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 Vonderful, wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful. Wonderful, it's wonderful. I dream of you. Chips, chips. Du, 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 chibum, chibum, boom. Du, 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 chibum, chibum, boom. Du, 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 du.